La lama scossa fu la terra, rumoreggiò nel giorno smirne all'improvviso. Il mare Geo sciabolò il ventre della terra all'improvviso. Muote formiche, piagate api scavano. Immobile una marmorea madre si mostra fra le sconnesse pietre. I due occhi il nulla dell'assenza. Il deserto non piange, né il vento smuove la sabbia. Attende i resti della figlia morta tra le macerie della casa. La mente sua sconvolta, nel cielo rami diserticolati. Si stringe all'ombra del volto nel buio esiziale. Più non si apriranno le porte alla primavera, né sciolto sarà il ghiaccio che i virgulti sterilisce sulle rive dell'asciutto ruscello. Rimangono le tenebre, solo tenebre, è notte, ho sete, la gola brucia, rinsecchita. Grazie a tutti.